Vanno trovato, c'è il capo e che sia la bella notizia che ti volevo dare a tutti quanti, torna pure Zintonio Ecco il grande Zintonio, Zintonio abbiamo saputo la grande notizia, è vero che è tornato con Telecafone 5, Cocafone Ma chi è che vi dà queste notizie così balordi? A televisione Ma è una notizia che non ha niente di vero Non tornate più in televisione? No, io ritorno in televisione, ma con il mio spettacolo Come si chiama? Telezintonio Zintonio, Cocafone, prossimamente qui a Telecrabri Orsulete, da mamma faccia i gnocchi, zazza